Benvenuti in questo nuovo video. Oggi ascolterò una canzone di Dimash che mi avete consigliato voi. È un duetto dove Dimash canta insieme a Christina Orbakate. Non so se si pronuncia così. La canzone si intitola Blizzard Again. Non la conosco, non l'ho mai ascoltata e l'ascolteremo insieme oggi. Prima di andare alla canzone volevo ringraziarvi per il vostro supporto, per il vostro sostegno, per i vostri like, i vostri commenti e i vostri consigli, lo apprezzo davvero tanto. Poi volevo ringraziare i 4 abbonati al canale che sono Thomas, Enzo, Franco e Alfonso. Grazie mille di cuore, siete meravigliosi. Poi volevo ringraziare i nuovi iscritti, grazie mille di cuore. E volevo dire a coloro che guardano per la prima volta il mio canale che la maschera è soltanto un mio stile, non c'è dietro nessun motivo, è soltanto il mio stile. Mi piace reagire con gli occhi perché secondo me gli occhi sono lo specchio dell'anima. Attraverso i miei occhi si vede quello che sto provando. Era soltanto una piccola precisazione perché vedo che arrivano ancora messaggi dove fanno battute poco carine nei miei confronti. Ma ora andiamo all'ascolto di questa canzone. Қазақ елінің ыстық ықыласына бөленсем деп келген өздеріңіздің сүйікті әншілеріңіз өнер көрсетеді. Сол кісінің репертуарынан осыдан 2 жыл бұрын Славянский базар байқауында жеңіске жеткен едім. Түсініп отқан шығарсыздар. Алдарыңызда Кристина Орбакайте! За тобой не закрывая дверь, я живу уже который год, и с тех пор отсчет моих нечаянных потерь остановлены кого-то ждет опять. И мается былое в темноте. Come sempre Dimash ci regala queste emozioni meravigliose. Sono molto curiosa di sentir cantare anche lei. La canzone è iniziata molto lenta e Dimash la sta cantando in un modo delicato. È meraviglioso. Опять метель, 2 вечности сошлись в один короткий день. Ты меня не ведай, прости. На пороге дома не томи. И теперь у нашей повторившейся любви сроком давности вся жизнь опять метель и мается былое в темноте. Spettacolare. Si vede che ha tanti anni di esperienza e la sua voce è calda, è forte, acuta e insieme a Dimash formano un bel duetto.
mi piacciono molto, vedo che c'è tanta sintonia. La canzone non so di cosa parla, ma come sempre vi chiedo di scriverlo sotto nei commenti. Qualsiasi informazione, qualsiasi cosa, sapete che a me piace tanto leggere i commenti. E se me ne sfugge qualcuno, scusatemi, ma a volte le notifiche di YouTube non arrivano tutte. Io dopo li vado a rivedere tutti i commenti e se ce n'è qualcuno a cui non ho risposto, provvederò a rispondere. Короткий день. Құрметті ағайын, алдыңызда ән салған Кристина Орбакайте. Che belli! Sono stati tutti e due emozionanti. Le loro voci si sono trovate benissimo, andavano nella stessa linea. Spettacolari. Molto brava Cristina, è stata veramente una gioia ascoltarla. Dimash, come sempre, meraviglioso, ci regala sempre queste straordinarie emozioni. Grazie di cuore Dimash per tutto quello che ci fai provare ogni volta che canti una canzone. Grazie mille. Colgo l'occasione per ricordarvi che gli abbonamenti e super grazie sono attivi nel mio canale, che se volete farmi un regalo abbonatevi oppure semplicemente acquistate un piccolo super grazie. Mi farete tanto felice. Ed ora siamo giunti alla fine. Se il video vi è piaciuto mettete un bel like, condividete ed iscrivetevi al mio canale. Noi ci rivediamo alla prossima. Ciao!